Musica Bella ragazzi e ben ritrovati alla terza puntata di FIFA 13 Questa volta giocheremo ancora testa online Testa a testa online ovviamente vi faccio sempre vedere la gente che si può trovare online Proprio perché io mi faccio due risate ogni volta che ci gioco Mi piace, mi diverte giocare contro stranieri Soprattutto quando abbandonano la partita Come avete visto nella puntata numero 2 Cioè nella seconda partita che ho fatto online Ho pubblicato sul mio canale Il T2 non si è ritirato Cioè l'avversario non si è ritirato e sono convinto anche di questo Mi fa piacere sia trovare persone oneste Cioè leali che non abbandonano Ma mi fa piacere anche trovare persone sleali che abbandonino Così ho un pretesto in più per insultarli ragazzi Io sinceramente mi fa incazzare sta cosa quando abbandonano le partite Niente, andiamo subito su testa a testa E andiamo a cercare una bella partita contro un avversario Speriamo di trovarla subito Ovviamente vorrei All'altra volta ho provato il Tottenham E vediamo di trovare qualche altra partita Non lo so, vediamo qualche altra squadretta Allora Allora, allora, allora Ok, non mi ha dato la connessione ragazzi Quindi mi butterà fuori ora, guardate Che strano raga, che strano Andiamo subito su testa a testa Queste canzoni ragazzi, veramente troppo belle Adesso me le scarico tutte e me le metto in macchina Ok, c'è qualcuno ragazzi, perfetto Allora, il tipo si prende il Bayern Monaco E noi cosa prendiamo ragazzi? Dai, prendiamo il Barcelona Fs Barcelona Andiamo a vedere questa partita grandissima Dai, ok, perfetto Andiamo su gestione squadra ragazzi Io non la tocco mai Mascherano, ok Pugliel fuori Ma stiamo scherzando raga Jordi Alba Fabregas, Sanchez Perfetto Boh, ragazzi C'è tutta la squadra più forte Allora, vi devo dire Allora, ok, ok, ok Dai, lasciamo questa squadra ragazzi Io la provo, dai Speriamo bene Partiamo subito raga Pugliel, mamma mia Messi E' quanto Messi di potenza Fortissimo Stambello Bel tiro Tu si che sei un campione Pugliel Sei stato un campione E lo sarei per sempre in attacco Che gol ragazzi Victor Valdez che schifo Adesso le notizie di mercato Da quello che so Che non ha rinnovato Victor Valdez Adesso vediamo I campioni d'Europa Contro gli ex campioni d'Europa Barcelona FCB Sembra FCB Sembra FC Barcello Andiamo dai Dante Cesc Fabregas contro Lamm Lamm Sbaglia Il capitano Attenzione Schweinsteiger Schweinsteiger Baschian Gomez Lo fa rigiocare ragazzi Lo fa rigiocare Lo fa sottrare il pallone a Cavi L'avversario Prova a sottrare il pallone a Cavi Ragazzi L'avete sentito? L'avversario intuisce Non è che è toccato la palla Cazzo Che errori raga Che errore che ho fatto Basch tu beh Veramente mi piace molto Questa squadra Sappiate Cioè Mi piace molto il E dai E fai a pre Grande Valdez Fai schifo Ma l'hai parata Grandissimo Allora Pedro Di Ribéry Ribéry al calcio d'angolo Dai Tira Perfetto Bravo Braco Grande Sei veloce Fai Vittor Grande Sanchez Ma dai Ma fai passaggi Vabbè Ragazzi Mi posso lamentare Ho il Barcellona E' una squadra di serie B Il Barcellona Ragazzi Non ci si può lamentare Per un controllo di merda Dai Gra Dai Pic Ma sono errori Da giocatore Del Barcellona No Tranquillo Laga quando mi sto passando Il pallone Favorisci un po' di più L'avversario Visto che ci Bravissimo Bravo Menomale che sei nato La Fiorentina Gomez Meno male Quelli ti trattano da cani Questi cazzo di tedeschi Andiamo raga Grande Grande E' una vai essi Grande Fabregas Fa schifo ovviamente C'è un controllo di merda Dai Ma non ce la fai Giordialba Perfetto Pericolosissimi Giocaressi A Beppe Begomi Ci hanno azzeccato Dai Manca il Lionel Messi Quattro volte Campione E d'oro Ma c'è il controllo Di Mascherano C'è il controllo Di Nocerino Cazzo Ovviamente Io te la chiedo su Messi E tu la passi a chi? A zio Giordi Oh No Io Ah ok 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 Almeno è fuorigioco ragazzi Almeno so di aver sbagliato Ma c'era il fuorigioco Meno male Perché sbagliare da qua Grande Ovviamente Tiri Cazzo Ti chiedo il comando subito Non è che tiri subito No Tiri Devi controllarla E puoi tirare Grazie Grazie Gentilissimo Dai Ma ce l'ho fatta A prendere una palla A questo coglione Ma cosa vuoi fare Ma cosa Dai Ma Gomez Si dà fastidio C'è Gomez A picchè Da fastidio Cazzo Pichè è un armadio Pichè è un armadio Bravo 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 Ma vaffanculo Va Ma che cazzo Rappace d'aria Ma vai a cagare E sei anche felice Ma vai a cagare Muoviti Cazzo Da Perché Victor Valdez Fa rimessi Del puttanaeva Della puttanaeva Rotta in culo Cazzo Ma Ma ce l'ho fatta Un po' di controllo Cazzo Oh pericolosissima Guarda I movimenti Dei miei attaccati Sono veramente Cioè ragazzi Ma stiamo scherzando Ma vi sembra controllo Cioè ma vi sembra controllo Dei giocatori del Barcellona Ti chitacca sto gazzo L'ho fatta al biliardino Altro che in questo gioco Qua il controllo Minza Peggio dei giocatori Della serie B Mi si roli Cazzo Mi si roli di controllo Tocco intelligente Poi neanche Neanche la prendete Ma neanche a pensarci A prendere Ma neanche a pensarci A seguire l'avversario Cioè pica Se questa volta Ma che cazzo fate Vi volete dare un bacio In volo Perché non c'è nessuno Come la sprutteranno Ma stiamo scherzando Passaggio Nervoso Raga C'è la No veramente ragazzi Non la passa subito Ma stiamo scherzando Mi sta passando anche la voglia Di giocare ragazzi Mi sta passando anche la voglia Di giocare Dai ma lo rincorre Giordialbo Giordialbo di merda Cazzo Ma passeggiando Stai passeggiando Vai Vai Pedro Vai Cesc Vai Cesc Grande Ovviamente Nessuno gli dà una mano Nessuno gli dà una mano Cazzo Che compagni Questi si che si possono definire Compagni Ragazzi Ma dai Ma gliela sparì Ma che cazzo fai E vai su quella palla Ma che cazzo Stai passeggiando Tipo un nonnetto Cioè Ma stiamo scherzando Torto ragazzi E se l'uno è di pick Sì di pick Di pugno Ragazzi Passaggio ben intercettato Da Pujol Buono in suo intervento E dai Ma no Che cazzo è Dio in porta È il dio delle porte E se sarà rimessa Perché ovviamente Non mi hanno intercettato No Ah no Mi sono scaraffionati il culo Sono scaraffionati Ma va a cagare Parole inventate Ma vabbè Bravo Che culo di merda Sto stronzo Questa è la statistica Relativa al possesso Palla delle due formazioni Eh ma anche se c'è il possesso C'è un culo Un culo Zio C'è io un culo Dai veloce Passa la cazzo Deve diventare l'uomo Su Marte nuova Sì Sulla luna nuova Che cazzo Grande Questi voglio vedere Ma che schifo Ma che schifo Ma fate vomitare Ma voi non siete giocatori Del Barcellona Voi siete giocatori Del Chievo Senza sminuire il Chievo Ma vaffanculo Va Ma cosa vuoi fare Ma che cazzo Di passaggio Epiche Di merda Ma dai Ma che cazzo Ma stiamo ponendoci per il culo Eh dai Ci vuole la rimontata ragazzi Se vuole recuperare Eh felice Vostiamo Andate a pulirti il culo In camera Negli spogliatori Strono Dai vai Non me ne frega un cazzo Di vedere il tuo gol di merda Il tuo gol di merda Che tristezza da Siamo pronti per questo secondo Grande Dai andiamo a Sanchez Grande Sanchez Il Barcellona si porti in avanti I difensori sono stati molto veloci Ne riconquistare Doi Ma non ci credo Che tristezza Sanchez Passaggio riuscito Ovviamente Ovviamente Come cazzo L'allunghi la gamba Ma stiamo Dai Oh ma vaffanculo È proprio una pesa per il culo Bravi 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 Cazzo nervoso ragazzi Il nervoso Veramente Il nervoso Cioè mi dà il giocatore E si blocca Guardate Mi si blocca il giocatore Ma come si Ma dove cazzo Stai andando poi Minchia Poi torna ragazzi Non so che cazzo Dove cazzo Stai andando Messi Non è più pallone d'oro In questo gioco Messi non è più pallone d'oro Ragazzi Non è più pallone d'oro Il controllo da sogno Se l'è proprio dimenticato Bello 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 ragazzi Ma stiamo scherzando Grande Ma da segni di vita Un sto cazzo Da segni di vita Ma bravo Ma che cazzo fai Figlio di puttana Dio santo Non riuscite neanche a anticipare Una mosca Vai Puglio Reattivo Cazzo E dai Calci d'angolo a nastro Ragazzi Che schifo Mi fanno gol Mi fanno gol Guardate Guardate Invece l'ho salvata Non so neanche io come Prova ad andare iniesta Ovviamente I passaggi Del cazzo di Shao O di iniesta Che cazzo è Io glielo chiedo lungo E lui me lo fa Più corto Non lo so Più corto di un Di non so che cosa Vaffanculo Gioco di merda Probabilmente si augura Soltanto che questa partita Si concluda presto E dai Ma vai a cagare Ti ho chiesto a Messi Ma vaffanculo Gioco di merda Gioco di merda Ma va a cagare Va Ma cosa Ma dai Ma lo vedete Ma fallo Da l'ho dopo 30 anni E fabbrica Sferma l'azione Mi So Zorbo Super veloce Quanto Che tristezza Che tristezza Ragazzi Mi sto scendo la tristezza Ma vabbè raga Che ci volete a fare Vuol dire che devo perdere Con questo Devo avere questo Disonore Questa merdata Che è ovviamente Il gioco Ah Fischia adesso Fischia adesso È andata avanti 30 anni L'azione È andata avanti 30 anni Cazzo Ma che gioco di merda Passano le ore E continua l'azione Fa anche Fa anche il riman Ma vaffanculo Dai Grande Vai Messi Vai Cos'è Che fallo è Che fallo è Ma che tristezza Dai Ma che tristezza Ma che tristezza Vai Vai Pedro Ma dai Ma questo Mi anticipa Tutto Ma mi anticipa Tutto E questa È la pesa Per il culo Non tanto Che non riesce A fare Non sa fare Neanche i giochetti Ma dia Cioè mi anticipa Tutto Ragazzi Mi anticipa Tutto Ma che tristezza Di gioco Ma stiamo scherzando Ma che cazzo Ma ragazzi Ma veramente Spero che siete guardando La partita Perché veramente Anticipano tutto È una puttanata Ma non può andare così Cioè Cioè su FIFA 12 Queste cose Non esistevano Non esistevano Mi anticipano Qualsiasi cosa Mi sta facendo Incazzare Raga Ovviamente Messi non è in vena Oggi Oggi proprio Non è in vena Vai Buonissima L'azione Non può procedere Cioè ma mi recuperi Messi Cozzo Mi recuperi Messi In velocità No Non ci credo Ragazzi Io non ci credo Ma li vedete I controlli Tempestivo Pujol Ma vaffanculo No Non ci credo Non fa neanche il passaggio Ragazzi Nervoso Dio santo Culla di merda Guardate Vabbè Jovi Martinez Dai Ma me li recuperi Sempre Poi sei super forte Fisicamente Tristezza Non seguire Pichè Non seguire Tranquillo Tranquillo Non me ne ho mai salvato Gli avversari possono tirare davvero un sospiro di sollievo Fuori dal cazzo arbitra di merda Cioè ma stai scherzando Cioè ma stai scherzando Dio santo Ci sarà un gioco di merda Vaffanculo Passa l'accordo Mi sono rotto anche il cazzo Tranquillo Controllo di merda zio Ma controllo di merda No non ci credo ragazzi Non ci credo Ma io veramente Non so che cazzo di controllo abbiano questi giocatori Ma giò Non mi intercettano tutto C'hanno le gambe più lunghe di non so che cosa C'hanno i trampoli al posto Raggiunge il compasso Cioè ma rimane fermo come un coglione E prendigliela cazzo Coglione di merda Ma rimane fermo come un coglione Che cazzo Ci mancarebbe altro che Che Quel coglione di Dani Alves Non fa niente ragazzi Non so come giocare veramente Mi sto rompendo il cazzo Tristezza Che squadra di merda Non la prenderò mai più questa squadra Non mi è mai piaciuta E non mi piacerà mai E non mi è mai Fabregas Passaglierà Che qua Le un gol ragazzi Al novantesimo Al novantesimo Si decida a segnare sto stronzo Ma cosa prendi il pallone Ma muoviti E adesso la gioca Se la palleggia Bastardo Bravo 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 Non ti cagli eh Vabbè ragazzi Io ho perso questa palletita Purtroppo Non ci posso far nulla Non è mai bello perdere Ci mancherebbe altro Con il gioco che va contro Gioco di merda Vaffanculo Cosa devo farci Comunque sia ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Anche se ho perso Purtroppo non posso essere un campione In tutti i giochi Mi piace giocare a tutti i giochi Mi divertono molto Anche i giochi calcistici I giochi di basket I giochi di Che cosa c'ho altro Se non mi ricordo Boh Adesso non c'ho altro Però adesso niente Comunque sia ragazzi I giochi più che utilizzo di più Sono Principalmente il calcio Poi qualche volta gioco a basket Comunque sia Da Cura 90 è tutto Iscrivetevi Commentate Mettetevi in piace Se ovviamente avete apprezzato Il video di FIFA Ci vediamo alla prossima Ciao raga